E dai, Ben! Sei troppo maturo per farti provocare da lui, giusto? Oh, Gwen! Pensi che sia maturo? Più o meno! Un combattimento! Oh, no, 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 no! Non lo tollero! I bravi bambini non devono azzuffarsi, devono comportarsi bene! Ma state tranquilli, sono qui per insegnarvi la buona educazione! Non respirate! O vi trasformerà! E adesso basta, ciondolare! È ora di educare chi va sul monopattino! I monopattini, no! Fermo! Prima aiutami a uscire! Kevin, mi stai aiutando? Sì, beh, non sei una bimba come Tennyson, ma non abituarti! Ehi, tata! Vedrai che succede a lasciare i bambini senza la supervisione di un adulto! Che ragazzo maleducato! A quest'ora dovresti essere già un bimbo! È l'unica mossa che hai? Non cattar vittoria, ti educherò come si deve! Puoi continuare a provarti, ma non diventerò mai un bambino! Grazie, Kevin! Mi ero rassegnata all'idea di trasformarmi! Senti, Gwen, stavo pensando che... Oh, non posso crederci! Fermo, Kevin! Sola qui! Presto riuscirò a trasformarti in un baby mostriciattolo e in acqua! Non puoi sfuggirmi! Cosa? Lasciami immediatamente! Arrenditi, tata, hai perso! Bolla l'ombrello senza fare storia! Toglimi quelle braccie di dosso, pestione maleducato! Prendi! La violenza torna sempre indietro! Ecco cosa si prova a ricevere un mio pugno! Ormai è chiaro come il sole, non puoi battermi! Quindi rassegnati e trasformati in un parcoletto adorabile come tutti gli altri! Kevin! Ok, siete tutti salvi, ma è tranne lui! Non scappare! Non scappare! Sei mio! Preso! Mamma, che sono io! Mamma, anche tu! Non temere, carina! Ora diventerai come lui! Sì, credici! Che giovanotta maleducata! Dove ti sei nascosta? No, no! Il nascondino non è un gioco da ragazzini, a modo! Ok, Ben! So che sei un bambino! Beh, ma adesso ho bisogno del tuo aiuto! Oppure no? Bravissimo, Ben! Ehi, Tata! Ho una sorpresa per te! Lanciati il baby jet! Ma che accidenti! Tu sarai il primo ad essere rieducato! Bravissimo, nonno! E bravo anche Kevin! Era qui, da qualche parte! Oh, Ben! Non lasciare i calzini ovunque! Oh, finalmente! Meno male che non l'abbiamo buttata! Ed eccola qui! Arriva la cura contro il gas della Tata! Oh, ragazzi! Sono vecchio per le ris...